Lungomare di Catania, ore 4.30 del mattino, camion del panino E allora, va bene fatto? Mettici magari il formaggio fuso di sopra Poi mettici, vabbè, due funcicliotini Sassatornata, salata rossa Vabbè, buona corsa, buona corsa E allora, di qua? Senti, devi vedere il catturugno, una coca cola? No, no, acqua, acqua A mia coca cola stora, ma vuoi funghiare i stomichi Benvenuti a Catania Bella per cultura, vivace per tradizione Ah, ho usato di bici o sto panino? E' una meusata, sito esaurito Che è questa putana, ho calambra